SONO GIUNTO A TEBE Io, Dioniso, figlio di Zeus, che un tempo semele nata da Cadmo partorì tra il fuoco del fulmine. Là ho fondato i miei riti e le sacre danze ora sono giunto qui a Tebe, prima tra le città greche, per rivelarmi come Dio ai mortali. SONO GIUNTO A TEBE Ai sacrileghi sono preclusi i riti del Dio. E' questo Dio che affermi di aver visto distintamente con voi. E' in te, o il nome stesso dice che sei destinato alla pena! Fattene! Chiudetelo in la stalla! Cristiano e la tenebra fulnerà lì dentro ad alza pure! Portatemi qui le armi! Mettila di parlare! Ora basta! Non vuoi vedere le donne tutte assieme sopra il monte? Grazie per Chiudet Grazie a tutti